4 febbraio, save the date. Perché se è vero che l'emozione della gara lascia senza fiato la serata delle cover, è il momento in cui pubblico e cantanti si sciolgono dalla tensione per abbandonarsi ad una meravigliosa celebrazione della musica. 25 pezzi che spaziano tra gli anni 60 e 90, assicurando commozione, sfrenata euforia. Omaggio a due grandissimi interpreti che ci hanno lasciati. Tananai porta sul palco l'indimenticabile Raffaella in uno dei suoi pezzi più vibranti, mentre Iva Zanicchi interpreterà Canzone di Milva. Elisa, vincitrice del Festival 2001, pronta a nuove sperimentazioni, farà ballare sulle note di Cara nell'indimenticabile brano della colonna sonora di Flashdance. Salto temporale di 15 anni, un altro pezzo iconico, Baby One More Time per Emma, che posta Non vedo l'ora, e con Francesca Michelin si divertiranno a reinterpretare quel successo della Baby Britney che ha fatto ballare un'intera generazione. Non meno attesa la versione di Sei bellissima, struggente dichiarazione di un amore perduto, che Achille Lauro avrà l'onore di condividere con la sua regina interprete. Stessa scelta per Irama, che porta sul palco proprio Grignani per cantare La mia storia tra le dita, presentata a Sanremo Giovani nel 94. Mahmood e Blanco reinterpretano il più grande successo di Paoli. Fabrizio Moro celebra i 32 anni dalla vittoria di Uomini Soli al Festival. E Morandi, che si dice emozionato come un debuttante alla sua ennesima partecipazione, ci delizierà con un medley dei suoi più grandi successi. Andavo a 100 all'ora per cantare la serenata. Blam, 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 blam.